Ho svuotato di candele le sagrestie, ho allontanato i preti dall'altare, ho rubato i farmaci agli atleti e gli ormoni agli allevatori, le penne a sfera ho tolto agli insegnanti e la mazza dalle mani dei padroni. Ho bruciato tutti i soldi della terra e le armi più potenti costruite. Così un giorno ho visto un cielo con due soli e almeno cento lune nella notte, soldati con mazzi di fiori in mano e coltivare grano al posto del tabacco. Ho visto il mondo trasformato in un giardino e la gente abbracciarsi per la strada. Ho visto il sindaco senza cravatta che regalava ai nonni un bel rosario. Ho visto scendere dall'alto i cherubini e distribuire caramelle ai bambini. Poi mi sono stropicciato un po' con gli occhi e non ho potuto fare altri ritocchi. Mi sono alzato dal mio letto e rivestito ed ho capito che era stato solo un sogno. Mi sono lavato, ho preso il latte e un gran sorriso e senza ali sono volato in paradiso. Grazie a tutti.